Il dolce del pastore, a procura la smarrita Il dolce del pastore svegliato dal lamento Al chiaro della luna le pecore condò Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e nove Condò 99 dovevano essere 100 Gli mancava una, ma il cuore gli tremò Lasciò la regge e disse alla sua gente Svegliatevi, seguitemi perché Ho perso una pecorella, piccina, piccina Oh povera pecorina, che cosa voleva fare? Voleva toccare una stella Al collo una gambane No, no, voleva toccare una stella Ma è caduta in un dirupo E per quella sua pecorella è ferita Contro quel lupo Perché le lasci tutte? Qualcuno gli domanda Perciò cercarne una Padrone come mai? E il re pastor risponde Il vero tuo padrone Non è che ti comanda Ma è quelli che ti salva Se un Dio ti perderà E tutti solo andattrano le spine Finché la pecorella non trovò E salva la pecorella Venite gioite Ritorna la pecorella In braccia il ripastore Scordiva la campanella Chiamava Pregava E nel sud lo sperava Il re nostro grande amore Strinciamoci il ripastore Ed egli ti salverà Ed egli ti salverà Al col d'una campanella La giurita Aritta Sì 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 al col